Previsioni meteo per domenica 27 gennaio al nord tempo stabile ma con nubi in nuovo aumento sulle regioni occidentali con deboli piogge sparse al centro e al sud nuvolosità variabile pur con possibilità di piogge limitate al basso versante adriatico. Venti deboli variabili al nord, mari motondosi in aumento sui bacini meridionali, temperatore in lieve aumento stazionaria.